la Sicilia è lo sfondo, ma non solo, la Sicilia permea per tanti aspetti il romanzo, anche a livello linguistico, non soltanto nel discorso diretto, ma anche ci sono degli intarsi linguistici che emergono all'interno del tuo tessuto prosastico. Quindi Sicilia che, per l'appunto, ribadisco, permea in toto l'opera. Tu come ti rapporti col tuo essere siciliano e con questa Sicilia che descrivi? Premessa, io sono nato a Siracusa e cresciuto a Siracusa fino ai 18 anni, poi sono trasferito a Torino, quindi vivo lì da più di 30 anni, da cui potete dedurre quando sono nato. Quello che è successo negli ultimi tempi, tanto per parlare del borgo, è semplicemente che, essendo ancora rimasto profondamente legato alla mia terra, e avendo avuto la fortuna che in famiglia avevamo una casa sull'Etna, per cui adesso da un bel po' di anni Torino non è più il 100% della mia vita, ma diciamo un 20-30% del mio tempo lo passo giù, diciamo, dove ci sono le mie radici, guardando il mare da sopra l'Etna, che non fa proprio schifo, anche per scrivere devo dire che aiuta, insomma. Punto zero è approdato in Sicilia, e sottolineo il verbo approdare, perché è una storia in realtà che potrebbe essere stata, non dico in tutta Italia, ma forse anche altrove, nel senso che ha dei connotati che riguardano sia il mondo familiare sia il mondo del lavoro, che ormai, ahimè, si possono trovare in tante realtà. Quindi sarebbe anche potuto essere stato ambientato per esempio a Milano, nella periferia di Milano, ma la Sicilia mi faceva tanto comodo. Mi faceva tanto comodo perché il tema che si affronta, il tema del coraggio, ma anche del rimandare, no? Del decidiamo, non decidiamo, spostiamo, lo sentivo molto, no? Tipico delle mie parti. Per cui era anche un modo per giocare in casa per certi versi. Sottolineo però che questa non è la Sicilia che siamo abituati a vedere nei film, nei romanzi di Camilleri, eccetera. Non c'è l'uomo con la coppola, non c'è il figo d'India, non c'è il carretto. C'è la Sicilia, quella della vita di tutti i giorni, quella di tante persone che io conosco, c'è la tangenziale di Catania, c'è l'asfalto, il cemento, i comprensori industriali, le aziende siciliane. Quindi è una vista, diciamo, molto attuale, scevra proprio da tutti gli stereotipi. C'è solo qualche arancino che passa, ma è dentro un catering aziendale, quindi alla fine, esatto, si è calato 3 arancini, però è lì, cioè fa parte di tutt'altro, non è scenografia. E quindi la Sicilia aiutava, sia perché giocava in casa da un punto di vista del rimandare, il non decidere, l'aspettare, che è tipico, un verbo siciliano molto usato, e dall'altra parte perché c'era appunto il tema del linguaggio, perché il linguaggio ovviamente, il dialetto ti permette anche di sintetizzare delle cose in una parola, no? E quindi anche qui torna il mio vizio dei racconti, cioè l'idea, la ricerca della sintesi. Il dialetto in questo senso era un enorme aiuto, assolutamente. E invece, per quanto riguarda, tu hai detto che non sono personaggi stereotipati su un certo tipo di Sicilia. In certi tratti ci si accorge che invece tendi, chiaramente volendolo fare, a creare delle sorte di macchiette, delle sorte di stereotipi in ambito lavorativo perlomeno, o anche il classico vicino di casa, quello mi ha colpito particolarmente perché mi ha ricordato più di una persona, mettiamola così, e quindi giochi anche sull'evoluzione di questo tuo protagonista. Scatterebbe automatica la domanda di quanto c'è di te in questo protagonista, ma questa me la tengo per dopo, casomai. Quindi crei questa discrasia tra personaggi che sono sostanzialmente statici, non si evolvono, rimangono dietro uno stereotipo e basati su uno stereotipo. Al contrario, abbiamo un personaggio che nel bene e nel male tende a cambiare. Questo ti ha aiutato anche a creare lo sviluppo di questo plot, cioè l'evoluzione stessa del personaggio, o è stata una cosa che è nata mentre lo scrivevi? O nasceva già da un'idea di sviluppo del personaggio in questa direzione? Diciamo che insieme al tema della sicilianità c'era anche proprio il tema dell'immobilismo. Allora mi piaceva proprio l'idea che un essere, una persona che vive in quell'ambiente e che all'interno di quell'ambiente è abbastanza una persona che profondamente, diciamo, come una realtà aumentata, cioè uno che quei certi difetti ce li ha ancora più amplificati, il tema di non decidere, eccetera. Allora era interessante proprio vedere come all'interno di un ambiente in cui lui vive, sia lavorativo che aziendale, lui invece subisce
necessariamente, sottolinea, subisce, perché non è lui, diciamo, quello che vuole cambiare, ma gli eventi lo portano proprio a cambiare, quindi è una specie di, come un'accelerazione in mezzo a un mare che sta fermo, no? Come una piccola onda che si muove rispetto al resto che sta fermo, quindi diciamo una persona che non avrebbe fatto nulla se non gli fosse successo quello che gli succede, ma che a quel punto, come dire, si distacca dagli altri. Gli altri sono tutti uguali a se stessi, più o meno, sì, qualcuno fa delle scelte, poi lo vedremo, so che lui subisce, veramente non possiamo fare spoiler, però lui è l'unico che da questa vicenda esce fuori in maniera diversa, diciamo. E a questo punto mi dicevo l'altra, cioè quanto mentre scrivevi ti sei rivisto in questo personaggio? Cioè il lettore percepisce il fatto che il personaggio ti stia chiaramente simpatico, anche perché sebbene tu lo costringi a questa sorta di continuo contrappasso, cioè ogni volta che succede qualcosa di positivo gli succede subito una sfiga clamorosa dopo, che oggettivamente c'è quasi un rimbalzo tra fortuna e sfiga ad un certo punto che riguarda un po' per tutto il romanzo, direi. Però si percepisce che tu in qualità di autore hai un occhio di riguardo per questo personaggio, sei riuscito, c'è qualcosa di te, c'è qualcosa della tua esperienza, c'è qualcosa del tuo vissuto, c'è qualcosa, ci vedi un qualcosa in questo personaggio. Allora, io devo dire che questo romanzo è nato più di una decina di anni fa, è nato in un'epoca in cui io mi ero occupato di consulenza aziendale e poi di management nel settore industriale, quindi avevo girato tutta una serie di realtà lavorative e nell'andare in giro per le aziende, soprattutto nel periodo, diciamo, della consulenza aziendale che ti permette di viaggiare parecchio, avevo cominciato a riconoscere non solo delle situazioni che si replicavano, si ripetevano uguali, ma proprio degli stereotipi aziendali, chiamiamoli così, ma anche delle persone. E quindi questo romanzo l'ho un po' dedicato a una serie di persone che ho incontrato e che erano degli Emilio è il protagonista, per cui è quasi un omaggio a loro. Diciamo che Emilio è un mix di almeno 3 persone che ho conosciuto, di ognuna prende qualche pezzo. Poi però siccome volevo che la storia venisse vissuta dalle persone in maniera, diciamo, non dico immedesimarsi, ma insomma da ritrovarsi in certi echi che magari avranno sentito nel loro mondo lavorativo, ho deciso di raccontarli in prima persona e con il mio sguardo, quindi con quello di chi certe cose le ha viste. Di cui parlavamo prima con Silvia a proposito del fatto che alcuni eventi che ci sono all'interno del romanzo veramente inventato veramente, c'è qualcosina, c'è un personaggio, ma il resto sono molte situazioni che ovviamente caricaturate, eccetera, però ci ho dovuto inventare poco. A volte il grottesco e il comico sono venuti così, sono affiorati, io li ho solo registrati, digeriti e poi portati qui dentro, insomma. Quindi sì, c'è la mia esperienza lavorativa. Onestamente non credo di somigliare al personaggio, però il personaggio somiglia a delle persone che ho conosciuto sicuramente. Come la parata di insetti, visto che è questo il parallelo, te l'avranno fatta 100 miliardi di volte questa domanda nelle presentazioni di prima, le persone che ti stanno guardando ora non ti hanno visto 100 miliardi di volte, quindi te la faccio ulteriormente questa domanda. Questa parata di insetti ai quali vengono paragonati alcuni dei principali e dei più importanti, anche se vogliamo, personaggi. Tra l'altro spesso e volentieri sono quelli più connotati negativamente, all'eccezione fatta, come abbiamo già avuto modo di discutere telefonicamente tra l'altro, della segretaria che me la trasforma in un insetto, ma non mi spiego del tutto perché. Dacci una spiegazione di questi paralleli. Allora Emilio, abbiamo detto, è uno che subisce. E come tante persone che devono subire una situazione cercano un modo per sopravvivere. Uno dei modi è l'ironia. Emilio si ritrova in una condizione sia familiare che lavorativa in cui lui non decide mai, sono sempre gli altri che decidono, lui è circondato da donne e normalmente la sua vita è influenzata da decisioni delle donne che lo circondano. Poi ci sono anche degli uomini, compaiono, che fanno anche dei danni, però diciamo sostanzialmente quello è il tema, lui subisce questa roba. Allora una delle modalità per sopravvivere che lui ha sviluppato è proprio quella di attribuire a quelle persone che lui sente più distanti da sé, sia nel bene che nel male, una somiglianza con un insetto. Per cui
trova il manager che ha un modo di fare, anche diciamo, di cui lui conosce la vita, che non è proprio una vita felicissima, insomma, uno che vive un po' una situazione un po' di solitudine e di squallore, lui lo identifica come una blatta, perché la blatta è un insetto che vive in certi tipi di ambienti che non sono particolarmente né salutari né allegri, diciamo così. Come d'altra parte, per esempio, la sua responsabile, lui ha una manager, almeno nella parte iniziale del romanzo, senza fare spoiler, di cui lui subisce totalmente le decisioni, nel senso che è una di quelle classiche persone a cui il dipendente non può far notare nulla perché tanto loro hanno già deciso, condivido la tua opinione ma facciamo come dico io, no? Ecco, e lui inevitabilmente questa persona l'ha classificata come la peregrina, perché il suo ufficio, diciamo, lui lo chiama l'alveare, perché c'è tutta questa gente operosa e questo ronzio di stampanti che gli ricordano l'alveare, e inevitabilmente non può che esserci una peregrina. Il paradosso è che in questo anno e mezzo in cui ho girato l'Italia e ho presentato il romanzo, mi è capitato in più di un'occasione, tra i lettori, quindi chi aveva letto il romanzo, di aver individuato in giro per l'Italia delle api regine. Per cui in alcune aziende italiane ci sono adesso delle persone che chiamano il proprio capo l'ape regina. Sta roba mi è sfuggita di mano, letteralmente, e questo è il risultato. Insomma, probabilmente sono persone che hanno anch'esse questo rapporto di sudditanza e di incapacità di poter far cambiare idea, per esempio, un capo, in questo senso.